Non c'è niente che possa sventire Ciò che il Signore ha detto Nostro Padre che nei cieli è Come una grande famiglia ciauniti Fratelli che dividono il pane E che insieme vivono in amore E che non negano l'uno all'altro il perdono Ma si ricordano di quel che Dio ci ha insegnato Insieme dobbiamo camminare Poiché l'amor di Dio che ci ha uniti E mano nella mano tenere Molto di più di quel che l'uomo abbia visto